Insomma, ieri sera mi pareva tutto così chiaro. Adesso ho sempre paura di sbagliare. Sursum corda, conte, niente paura. Vero, don Sabino? Cosa che parla? Cioè, a me mi pare che dovrei averne la stessa sicurezza di prima. Sì, è vero. Ciò. E poi anche voi altri me ne intendete affari, vero? Sì, la vostra opinione è importante, insomma. E mi dà la penna, conte. Un momento, contessa. In fondo mi non domando altro che di essere convinto. Come che vedevo, in certi momenti mi pare di vedere ancora tutto chiaro, tutto preciso, ma quando viene il senso del vuoto, si ha sempre paura di mettere il piede in fallo. Non so, cerchiamo, esaminiamo tutte le difficoltà. Non ve ne sei. Sì, gliene sei. Ma le supereremo. Gli sei i proprietari del Va sotto. bene, ma quei sei di sotto, roba bassa. Non se ne vada. Va bene, ma vuol far causa? E la perderà. Ah, lo crede anche lui che la perderà, veramente. E lo ha detto lui. Ma sai perché ve l'ho detto mica, sei così sicuro? Certo che sei per questa. Ma non posso anche sbagliarmi, Ma diga, signor Conte, se la sei una commedia, se è ora di finirla. no? E se perderemo la causa, governiamo il canale senza poterlo adoperare. E avremmo buttato via i soldi per niente. Ah, un aracco, eh. E quando credo ha fatto i suoi conti non gli ha pensato. Certo che E ho allora? pensato, ho anche consultato un avvocato. E dunque? Sì, l'avvocato si ritiene sicurissimo di vincere la causa. Ebbene, gli avvocati se ne intende di sti pastissi. E vede che tutto va bene. Via via, e mi dà la penna che firmo. Ma cara contessa, anche i proprietari del sotto cade gli avvocati, sa? Anche loro li ha consultati? E anche a loro gli ha detto che si è certi di vincere. Ora, chi sei che vincerà poi in fondo? Questo è il terribile. Sant'Agata benedetta! E mica stavo a firmare anche. Sto vocondo imbrogio il me tirava. E che cascala anche a me. Cristiani, andiamo a Orsega. E scusa il disturbo, eh. E grazie per la premura. Andè fuori di casa mia, Sì, vado, sì, vado. E la saluto tanto sta casa, dove che mi stavo rovinandomi del tutto. Mi dispiace per la nobiltà, perché il Conte è anche lui, come me. In India al manco il brusa le vedove. No, per carità, non sapevo. Che quasi l'aria di volermi confortare. Diventerei ancora più ridicolo di quello che sono. Ma perché non si è concluso un affare casca al mondo, no? Doveva imbrogliarli tutti, sarebbe stato meglio. Che strano, lui che viene dei scrupoli che mi non capisco. Ecco la vera parola. Scrupoli. E se trattasse soltanto di queste sciocchezze qua, sai che oggi mi salta addosso i dubbi come tante cavallette in un prato. E si trova la sua foglia, il suo filo d'erba da rosicchiare. Lui va proprio a cercarsele col lanternino. Per forza. Scottata l'acqua calda, non sapevo. Mica mi pareva di essere al di sopra di tutte le miserie fisiche e morali. Sono stato colpito dalla miseria più comica e più terribile che sia. E sa lo quello che è il risultato? Che invece di passare le ore a maledire mia moglie, mi passo le ore a studiarmi me, a cercare di scoprire, di capire come che sono fatto me qua dentro. E mi sbalordisco il pensiero di aver potuto scambiare per una macchina di primissimo ordine un macinino ruggine e vecchio come questo. Pazienza. Gli dice che quando si perde un occhio l'altro diventa più forte, anche se non potrò più essere il capo di questi quattro ebeti qua. Ho tante altre cose da fare. Pensare a Carletto, mio nipote, e a casa mia. Sì, alla mia casa. Ecco, vedelo, don Sabino, questa è la mia casa e questa non la mi manca. Mamma. Andiamo via, mamma. Cosa che sei? Vorrà che te mo passi. Che sei bisogno di testimoni? Mamma, mi ieri
Non mancate rispetto. Vergogna. Beh, mamma, io domando scusa. Dove sei il prete? Ah, e venga qua, curato. Vedono sta veccia in tocchi? Si sente che la val qualcosa? Che senza di lei non si può far niente? E mi domanda scusa. Mamma, mi credevo di aver parlato il suo cuore, non il suo orgoglio. Il mio cuore se sempre sta aperto a tutti, padrento. Invece di riposare tranquilla, non ho fatto che essere la maestra di tutti. E sei da contenta dei risultati, mamma? Sicuro che sono contenta. Ma vorrei che ti me fossi più riconoscente. Ma de cosa? De averte fatto quello che ti sei. Me lo sentivo. La mega fatto quello che sono e la se levanto. Su, avanti. La che dà un baso a Sofio non lo sta a farghe il dramma. Lu, dove Galo impara a parlare? Senta che gli daga il permesso? Ah, beh. Ma questa non me lo aveva mai detto. Questa la Zenova, questa, ma neanche al tempo delle persecuzioni di Nerone. E chi ga insegna a venir nella famiglia dei soparoni con la barba lunga de 8 giorni? Se metto più pie qua dentro... Dove vado, non so dove che vado? Vado a farmi la barba, vado. E mi aspetta. Sì. Ah, se così che ti mi domandi scusa. Ti vuol mostrare davanti a tutti che ti comanda se ti, solo ti, comanda. Ma dovrei sentirlo. Ma dovrei sentirlo che non ti domando niente di tutte queste miserie, queste piccole cose qua, comando. Allora, cosa busto da me? Mamma, vorrei che se intendessimo meglio. Ma vorrei domandarti un'altra cosa. Mi non ho mai domandato a nessuno, neanche a Eile. Mamma mia, che non me volesse bene. Oh, e cosa credi tu? Che Mino te gabbia sempre voluto bene? Tua mamma so. E ti se sta il mio figlio prediletto, perché ti continui tuo papà nella forza, nel comando. Basta, mamma, basta. Non lo capisci che non mi interessa più niente. Da questa che è la sua fede, il suo credo, la forza, il comando. Ma cosa sei dunque che ti importa, signor Sempio? Mamma, ho paura che non mi possa capire. Un tio che parla così a sua mamma, o sei un matto, o un delinquente? Non sono né questo né quello. Sa la cosa che so, mamma. Un disgraziato. Disgraziato. Ingrato. Dica tutto. Nome. Fortuna. Cosa ti potevi dare di più, tuo papà e tua mamma? E invece di ubriacarmi di sto nome, di sta fortuna, dovevi prepararmi a tutto, mamma. Anche a cascare. Non se casca, no altri. Riavevate. Se ragavessi i dolori che combina l'anima. Voglio saper. Cosa sei che ti riduce in sto stato? Voglio saperlo. Almeno dei miei dolori. La lascia che siano in solo custode. No, non ti posso lasciare neanche a quelli. Se non ti sei buono di sopportarli. Non se permette ai putei di esogar con le pistole. Mamma. Ma mi paragono a un bambino. Sarebbe la tragedia che con l'anima. Stupido. E mi? La mia tragedia? Non la so sopportare? Quale tragedia? Quella d'essere beccia. Vien qua, se ti vuole imparare la vita. Vien qua, che ti parla piano, che neanche i muri i senta queste miserie. Jerry, ti magari improverà di credere di aiutare gli altri quando sei gli altri che mi aiutami? Oh, talento, che bella scoperta. Lo so prima di te, lo so. E sanguino qui dentro
Perché morir? È la cosa più spaventosa che sia. E mi, che son vicina. Ma non voglio che altri vede delle debolezze in noi. E se anche per questo che parlo così di cose piccole, perché sento che le idee le me svapora e non voglio farmi trovare in fallo. Ecco, cosa faccio mi? E continuo la mia commedia così sino alla fine. E voria, cosa sarò morta, che mi portasse via al scuro de notte, perché fora nessun sapesse che noi altri qua dentro se mor. Povera mamma mia. Ma in questa maniera chi sei che la spera di dartela da intendere, mamma? La farà finire in farsa anche i suoi capelli bianchi, mamma. Oh. Oh. Domaria diventa rossa per te. E moria che non ti fossi mai nato se ti doveva essere il disonor della nostra casa. No, mamma, no. Oh. Ecco qua, l'avvocato difensor. Ah. Se giusto, giusto, una donetta e un ometto. Oh. Oh. Se fatti per intendervi. Perché ti mi difendi? Provedi a te, caro, che mi provvedo a me. Lo senti io come che ti provvedi. Anche dietro alle porte ti ascolti? No, Andrio, le porte non si sentiva che dovosi. Una mamma e un figlio. Un figlio che pregava e una mamma che non capiva. Mi si svegliava dentro non lo so, un sentimento lontano da essere mamma anche a me, il desiderio inutile di tutta la mia gioventù. Per risvegliare in te qualche sentimento mio riguardo, che non sia di freddezza o di indifferenza, bisogna che ti te dimentichi tanto che sono tuo marito, da immaginarti perfin che sia tuo figlio. No, non ridere, Cesare. Ti hai ragione. Sarei al caso di piangere. Non fosse meglio invece stringersi nelle spalle? Sì, sì. Meglio così, sì. Continueremo come prima. Sarebbe ridicolo cambiare la vita adesso. La vita, quando che ti dici la vita, pare che ti dici un secolo. Pochi anni, cara, pochi anni. Forse pochi mesi, almeno spero per me. Sì, sì, per fortuna, sì. Poca strada. Sì. Tanto poca. E se tornerei a chiamarla il viale del cimitero. No, non parlare così, che mi ci apparissi a tradimento. Non so, Maria, cosa far che mi hai dato commozione. Perché te odio. Anche a me te odio. Così siamo d'accordo la prima volta. Che parole terribili che può condursi a dir la vita. Do che vive insieme, odiarsi. Sta attenta, sa, che ti si vedrà a piangere. E lasciami piangere. Sono così povera di tutto, così stanca. Alla mattina aspetto la sera, e di notte non si dorme. Penso
Penso che non ho niente. E le ore le sei eterne. Ieri il giorno. Mi vesto. Giro. Guardo. E non vedo. Cerco l'anima dentro, lontan. Slongo la mano. Trovo quella fredda di tua mamma o la tua che mi respinge. Maria buttarmi al collo di qualche dubbio. E dopo mi dico, mamma la reggia, tasi, e taso sì, taso tanto. Ecco perché pianso. Mi ripeto anche la parola Dio, ma neanche quella non mi scalda. Bisognaria, forse, ecco sì, bisognaria che Carletto fosse stato mio figlio. No, guarda, Cesare, non mi posso dire. Perché? Cosa ti credi di averlo tu, il monopolio delle disgrazie? Anche tu come mia mamma. Sta vita, la sena continua gara stupida, ridicola, assurda. Quando non si è certi di essere il più forte, si ha tutti la smania di ritenersi almeno il più debole. Solitudine. E me? Ti che ti ascolti dietro le porte, ti che sentio mia mamma. Anche mia mamma. Te pesa gli anni. E me? Non ti dormi di notte? Non aver paura che non dormirò più neanche me, no? Stare sveglio ore e ore, con gli occhi sbarrati sul soffitto, a contare le mie angosce e ad aspettare quell'ora che speriamo almeno per me non sia lontana. L'unica cosa giusta che ti ho detto è questa. Se Carletto fosse sta nostro, se Carletto fosse sta mio figlio, Cesare, se Modrio tutti due voler che venga la stessa creatura che non esiste. Perché forse, sa, la conclusione di tutto è questa, che stringi, stringi, stringi la sola cosa che al mondo vale la pena di voler che venga, se proprio quella che non esiste. Bastava dunque che te parlassi come te go a parlare stasera e Gavaria trova il tuo cuore, vero? Ma cosa che c'era tra di noi altri? No, niente. Un niente che sa diventare la tragedia di due vite. Un niente. E non si poteva distruggerlo. Mico sempre avevo la coscienza che te fossi ingiusto e cattivo. No, per carità, Eva, non intoniamo la litania dei rimproveri adesso. No. Non ti capisci che rimproveri mi passo a me. No, Cesare, torna a essere quello di prima. Non è possibile che sta commozione sia vera. Non deve essere possibile. Fa paura, ma non far pietà. Cosa vuoi stendere io col poco di commozione che ti mega da? No, no. Voglio stendere io la mia coscienza tranquilla. Ah, per carità, Eva. Le nostre coscienze bisogna addormentarle tutte dopo. Ma la mia la urla se non ti urli ti... Basta. O mettersi a maltrattarmi, o son perso. Basta, Eva, basta, guarda, che avevamo fatto un trattato di pace. Se avevamo perfino toccato la mano, guai a chi che manca. Di pace? Ma mi son drio perdere la mia? Non ti capisci che la giustificazione della mia vita sia la tua tirannia? Eva, avevamo tutti noi i nostri torti. No. Ma ti lo ti sai mica. Ma io non voglio neanche saperlo. No, go dentro di me una furia di rimorsi. Basta, te prego, Eva, basta. Cesare, mi credevo una vittima e già ero un infame. Basta, Eva. Se ti sapessi la verità, Cesare... Capisci che la so? No! La so. No, no. La so, cara, la so, no, la so. No, la so. Da 24 ore la so. No. Contenta? Soddisfatta? Ti ha cominciato a distruggere, ti dovresti andare fino in fondo. Aspita, che capolavoro. Non ti domandavo che un po' di ipocrisia, in fondo, vero? Ipocrisia che ti ha avuto facile, tranquilla, per 20 anni, e già era male.
Adesso dovrei bastare 10 minuti, forse sarebbe stata anche un'opera buona, se vengono le smanie della sincerità. Vabbè, meglio così. Guarda a che punto, a che bassezza che arrivavo a rassegnarmi di sfruttare un inganno pur de viva, l'inganno di fingere di stimarti ti, perché ti almeno ti avessi stima di me. A questo mi adattavo e sapevo chi che ti era, lo sapevo. E adesso a guardare dentro sto miscuglio di bassezza, di vigliacceria, ah, viene il vomito. Ben sentivo adesso. Apparentemente, sti ultimi anni femmo finta di come. Continuiamo a vivere come abbiamo vissuto fino ad oggi, apparentemente, però ti capirà che sarebbe ridicolo, sarebbe buffo sollevare un scandalo con i capelli bianchi. No. Facciamo finta di andare avanti come prima, ma quello che ti raccomando, per carità, cerchiamo di evitarsi. Guarda, quando che mi sono fuori di casa ti resti in casa, quando che mi ritorno ti voglio a te, quando che mi sono in una camera corri a non chiuderti nell'altra. Perché se incontriamo dovremmo sentire prepotente il bisogno di attaccare. No, fammi male. Oh, che imbecille. Ma che paura di vivere. E non lo capisco. E non sono neanche capace di stare in piedi. E ben, signor Conte. Eh? Come va? Niente, non sapevo. Finito tutto, salva anche l'altro occhio. È casa che sei qua, dottore. Eh sì. Oh, dottore, siamo in ritardo stasera, eh? Sei morto il figlio del postino. E sei morto? Oh, povero piccolo. Me fa bene. Cosa vorli? In sto paese aria buona, che ne muore uno all'anno. Non si dice abitudine. E poi, che muore proprio i puttei. Non sei nell'ordine naturale. Senta lo don Sabino, la verità, che entra silenziosamente dalla porta, eh? Nell'ordine naturale, sarebbe che morissi invece. Beh, se è meglio che stiamo al mondo tutti quanti. In pochi giorni. La c'è stata un'agonia terribile. Adesso sei quieto, col suo musetto di calma. Come, dottore? In pochi momenti si è passata dal tormento alla pace. Suo papà e sua mamma piansero come dove sparai. Va bene, ma dico, lui non piange più per me. In sto piccolo paese, se sei così struccai casa per casa, che quando che muore uno parca sia da Rio quel muro, e se parla pian per rispetto. Tanto che io non sente più. Già, quello non sente più niente. Signor Benedetto, ricevelo tra i vostri brasi e quando che sarà la mia ora rimettemi i miei peccati. Dottore, vorrei a vederlo. E vada? Scusa, dottore, ma mi dica una cosa. Tutti i morti dà la stessa espressione di calma? Sì, quasi tutti. Vuol dire chi sta bene? Di vedere il paradiso. O perlomeno, mica finito di vedere le miserie di sto mondo. Beh, al manco davanti alla morte, creda. Credo, sì. Ma nella mia fede. Sì, una fede orba, che vuol ficcare il naso nei santissimi misteri. Non domando che delle prove. Delle prove. Ma come se si trattasse di un ladro de panoce. Si tratta di Dio, sa. No, non sta a arrabbiarsi. Avanti qua. Vedremo subito chi che ha torto e chi che ha ragione. Testa o corona. No, guarda. Gli aveva ragione tutti due, una testa e una corona. Se è meglio cambiare discorso. No, dottore. Restiamo sull'argomento. Se sapesse come che mi interessa personalmente. Andiamo, don Sabino, non sta a fare quella faccia tragica, andiamo. Sentiamo. Cosa sei che non ne promettono gli altri quando che saremo morti? Dio, se lo cavarà a merità. Non c'è male. E lui, dottore? De manco. E de più. La fine? Non che sa mai anche lui. In un caso o nell'altro il colpo è sicuro
Mincioni chi vive? Mi lo vado per meraviglia. Ma come? E trova che non vale la pena di vivere né per sé né per gli altri? Lui, che l'altro giorno cantava che la vita è bella. Sì, lei ha perfettamente ragione, dottore. Ma se dovesse oggi ripetere quell'affermazione, dovrei leggermente modificarla. Oggi dovrei dire la vita è schifo, dottore. Ma dove voglio andare a finire, costo negar tutto? Voglio andare a finire là, dove casesta lui fino adesso, al musetto quieto del figlio del postino. Me lo ha fatto tornare in mente. E se lo aveva già dimenticato. Beh, vado dalla baronessa. Buonanotte, buonanotte. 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 E vada pure anche lui. Ah, no, no, no. Adesso mi deve spiegare l'affare dell'occio. Non è il caso, no? Non è il caso. Sa, primo intro par che crolla il mondo. E dopo passa tutto. E adesso? Come va là? Ah, adesso sto molto meglio. Sono vicino alla calma. Che Dio lo aiuta. No, basta mi. Ah, no, no, no. Non scommissiamo adesso con sta malignasa superbia. No, Sabino. Gli dago la mia parola d'onore che forse da quando sono nato è la prima volta che parlo senza superbia. E me consola. Beh, spero che stanotte dormirò più tranquillo di ieri. Ho la stessa speranza anche a me. Buonanotte, signor. Buonanotte, buonanotte. Fabio, cosa fai? Metto un po' d'ordine, signor Conte. Vero, Fabio? Da quanti anni sei che ti sei a servizio della nostra casa? Da più di 20 anni, signor Conte. Sono venuto qua che c'era un putello. Sì, mi ricordo. Che ora fa sto? Sa, signor Conte, il mio orologio non l'avevo mai avuto. Non ti ha mai avuto l'orologio? No. Prendi. È suo. Te lo regalo, se tu. D'oro. No, il fa da burla. No, te lo regalo, tieni. Ecco. Vede la signor Conte, non sono mai stato così contento come sono contento adesso. Per tutto questo. Ecco, vedi tu, se mi dovessi asserire di non essere mai stato contento come adesso. No, forse esagerario. Mi scusa, glielo faccio vedere al mio amico. Chi era il tuo amico? Non mi perdona la confidenza. È suo nipote. Carletto? Carletto. Faglielo vedere. Carletto. Carletto. Guardati dove che il piccolo teneva le sue amicizie. Guarda. Guarda cosa mi ha regalato tuo zio. L'orologio d'oro. A me zio, non ti vedo ni niente. Ti vuoi qualche cosa anche te, eh? Per te, piccolo, che sarà tanto. Ma per meritarselo bisogna che ti scrivi. Scriva? Ma poco. No, tanto. Mettitela al mio posto. Voglio vedertela al mio tavolo, sì.
Scrivi. Ricordi e consigli dello zio Cesare. Zio Cesare. Ieri, Carletto, hai avuto paura di tuo zio. Perché? Scrivi, scrivi. Bisogna voler bene a chi ti vuole bene. E se qualcuno non ti ama, conquistalo con l'amore. Tu sei un ragazzo, crescerai, sentirai tutto il peso e il gelo della vita. Guai ai soli. Verrà il giorno che chiamerai disperatamente. Fa che qualcuno ti risponda e non vergognarti delle tue lacrime, perché ricordati che il pianto più terribile che ci sia è sempre quello che si nasconde. Mi ha scritto, zio, e dopo? Basta. Sei finito? Sì, Carletto. Tutto finito. Vero, Carletto? Non ti ha più paura di me, vero? No, zio. Allora stasera ti potresti forse anche darmi un vaso, vero? Sì, zio. Thank you.